Mentre il calciomercato di copertina, diciamo così, dell'Inter si sta muovendo su nomi molto pesanti e provenienti da squadre importanti, oggi però qui sul nostro canale vogliamo proporvi, amici passioni interisti, l'identikit di un giocatore più giovane che l'Inter è molto vicina a bloccare e di cui, soprattutto in patria, si sta parlando già adesso molto molto bene. Si tratta del giovanissimo portiere dell'Aalborg, Theo Sander. Probabilmente ne avrete sentito parlare in questi giorni, l'Inter è molto vicina a bloccare questo ragazzo classe 2005, che proviene appunto dalla massima serie danese, per una cifra vicina ai 2,5 milioni di euro. In questo contenuto faremo quindi un breve identikit del ragazzo, anche perché noi di Passione Inter abbiamo contattato alcune fonti direttamente dalla Danimarca che ce l'hanno descritto a livello fisico e tecnico, e vi possiamo anche dare dei dettagli rispetto alla trattativa e il piano che ad oggi sembra essere quello che l'Inter ha in mente per questo giovane e talentuoso portiere. Cominciamo subito, quindi vi chiedo come sempre fin da subito un mi piace e una iscrizione al canale se ancora non siete iscritti. Allora, vi sto mostrando la pagina di Transfermarkt di Theo Sander, che come vedete è valutato come stima 400.000 euro, una valutazione che però non è aggiornata dal 22 dicembre. Non so se si legge qui poco sotto la cifra, quindi sono ormai 6 mesi fa. Giocatore quindi del gennaio 2005, quindi 18 anni per lui, nato in Danimarca con origini anche francesi, altezza 1,92 m, quindi anche abbastanza precoce in termini fisici, 18 anni, 1,92 m. Da un paio d'anni a questa parte è entrato nel giro della prima squadra dell'Aalborg, e in particolare in questa stagione ha messo insieme un po' di partite, di presenze con dei buonissimi risultati, diciamo così. Sappiamo che l'Inter intorno all'Inter c'è il nome di Onana che continua a circolare per quanto riguarda il Chelsea, ma non solo, poi c'è Vicario, però in questo caso vi dico subito, poi ci torno verso la fine del contenuto, il nome di Sander ovviamente non è direttamente legato, perché stiamo parlando di un ragazzo giovanissimo che, se dovesse venire all'Inter, non lo farà per andare in prima squadra. Come ce lo hanno descritto? Vi dicevo, direttamente dalla Danimarca. Intanto ce l'hanno descritto come un giovane che sta bruciando le tappe nella sua carriera, nella sua progressiva scalata fino alla massima divisione danese. Vi dicevo prima, praticamente dal 2021 che è nel giro della prima squadra con delle convocazioni, 2021, quindi all'età di 16 anni. Per questo secondo me ricorda vagamente Donnarumma, che nel Milan venne lanciato da Sinisa Mihajlovic all'età di 16 anni. Lui in realtà ha esordito un pelino dopo, a 17, però comunque si tratta di un giocatore che viene considerato molto all'interno del suo club. Nel 2021, quindi vi dicevo stagione 21-22, è stato convocato in alcune partite ma è rimasto in panchina. In questa stagione poi ha fatto il suo esordio e ha già messo insieme 14 presenze all'attivo, con 4 partite chiuse con un clean sheet, che male non fa. Nella gara d'esordio con la prima squadra dell'Aalborg, appunto, la partita purtroppo è finita 1-0 per gli avversari, e il gol subito dall'Aalborg è nato da un passaggio sbagliato da Sander, che è stato intercettato dall'attaccante avversario, che ha fatto gol. Questo per dirvi che ovviamente, ma è normalissimo che sia così, un giocatore di questa età ancora non è completo, deve crescere, deve soprattutto cercare di limare una delle caratteristiche classiche dei giocatori molto giovani, cioè l'esuberanza, la voglia di fare, che talvolta li porta a esagerare, diciamo così. Ma questo, secondo me, sottintende anche un elemento positivo, anzi più di un elemento positivo nelle sue caratteristiche tecniche. Da una parte, e anche questo ci è stato detto dalla Danimarca, è un giocatore che sembra già orientato all'idea della gestione del pallone e della costruzione dal basso. Chiaramente, vista l'evoluzione che sta avendo il calcio negli ultimi anni, anche i preparatori dell'Aalborg lo stanno facendo lavorare su questo fondamentale, perché comunque è importante per un portiere che gioca a calcio nel 2023 saper fare anche questo, ma a quanto pare sembra comunque già piuttosto bravo nella partecipazione alla manovra, e questo, soprattutto nel caso dell'Inter, lo sappiamo bene, è molto molto importante. Ha anche una buona rimessa lunga e, come vedevamo prima da Transfermarkt, altezza 1,92 m, quindi anche una
una buona imponenza dal punto di vista fisico, nonostante poi, essendo giovane, debba ancora formarsi anche a livello di tono muscolare, diciamo così. L'obiettivo dell'Inter, vi dicevo prima, è quello chiaramente di portarlo qui e sfruttare quella che è la scuola italiana di preparazione dei portieri, che è molto valida, molto importante, per farlo crescere e per farlo magari migliorare su quelli che sono i suoi aspetti un pochino da limare. Però qual è quindi il piano dell'Inter, venendo al lato più economico e più di mercato della trattativa? Si sta parlando, vi dicevo, di una cifra intorno ai 2 milioni e mezzo di euro, che non sono pochissimi per un giocatore così giovane, una cifra che però l'Inter investirebbe per un ragazzo che ad oggi dovrebbe essere, nei piani dell'Inter, aggregato alla squadra primavera. Parliamo di un giocatore molto giovane, vi dicevo prima, è improbabile pensare che venga già portato in prima squadra nel caso in cui dovessero esserci movimentazioni tra Onana, ma anche eventualmente tra Handanovic e Cordaz. E secondo me è uno scenario corretto quello che l'Inter ha in mente, anche perché non dimentichiamoci che l'Inter, oltre ai suoi 3 portieri di riferimento, in teoria e anche in pratica ha sotto contratto Filip Stankovic, che è un altro giocatore che sta crescendo tantissimo, e volendo anche Gabriel Brazao, questo ragazzo brasiliano che è stato preso dal Brasile, ma che poi ha sempre fatto fatica, si è anche fatto male gravemente. Quindi di per sé, dal punto di vista numerico e di prospettive, l'Inter non ha un gran bisogno di portieri. Quindi secondo me la soluzione sarà portarlo qui, è stata intravista della potenzialità importante, misurarlo con quello che è il campionato italiano anche a primavera, poi magari può essere anche un prestito in Serie B in futuro, e capire quale dei giovani portieri a disposizione possa eventualmente poter fare il grande salto nella prima squadra qualora ce ne fosse bisogno. L'obiettivo quindi sarebbe questo: lo si porta qui, lo si manda in primavera. Per quanto riguarda Onana, ne abbiamo parlato anche in altri contenuti, non sono collegati. Se l'Inter dovesse, secondo me sciaguratamente, decidere di vendere Onana, ad oggi la soluzione principale, quella più probabile, sembra essere l'acquisto di Vicario al suo posto per prendere la titolarità dell'Inter. Non Sander, non Filip Stankovic e nemmeno nessun altro. Questo è quello che abbiamo raccolto a livello di caratteristiche tecniche ed economiche su questo ragazzo. Sul nostro sito passioneinter.com continueremo ad aggiornarvi, sono già usciti anche diversi articoli su di lui e su tutte le altre trattative riguardanti il calciomercato dell'Inter, che in questa fase sta entrando nel vivo, in questa prima fase di mercato. Poi tendenzialmente la seconda fase più viva è quella di fine agosto, ma chiaramente avremo tempo per parlarne. Fatemi sapere cosa ne pensate, fatemi sapere se magari qualcuno già lo conosceva, l'ha sentito nominare o lo ha addirittura visto giocare. Vi aspetto chiaramente nei commenti e vi aspetto anche nel club di Passione Inter. Mi raccomando, www.passioneinter.club. Fateci un salto e valutate se sostenere il progetto di Passione Inter. Noi nel caso vi saremo infinitamente grati. Infine, per chi mi segue in podcast, lo trovo in descrizione. Se mi segui su YouTube invece ti lascio un altro approfondimento da recuperare proprio qui.